Ciao, buongiorno, buona giornata a tutti voi. Come sempre, in ritardo anche stamattina. Finiranno questi giorni? Sì, dai, una settimana qua e poi dovremmo metterci tranquilli, almeno un po' di più. Quella che bella. Com'è che io che amo i fuoristrada sono finito con una 500 far contenta la moglie. Quindi qui hanno già chiuso, vedete, non possiamo più passare, quindi non si può più passare. Ecco, l'unica cosa che guardate Liana Troccole, che adesso la Oli spaventerà senza volerlo, ma ovviamente le spaventerà. Dicevo, a volte penso di non essere in grado di esprimermi correttamente in italiano. Ditemi voi, o forse ho il dubbio che qualcuno di voi, che non mi venga la cosa in verticale. Ecco, forse mi è venuta in verticale per far vedere. Allora, ditemi voi se sono io che mi esprimo male o se qualcuno di voi non guarda i video, non lo so, tira avanti, pensa dell'altro mentre li guarda, eccetera. Perché ho qua questo allarme qua tutte le mattine e oggi siamo... vabbè. Perché cosa succede? Succede che qualcuno di voi, ieri ho parlato degli angeli, no? E vi ho detto che gli angeli non sono esseri umani con le ali, ma sono esseri spirituali. Bene, detto questo, che non sono esseri umani con le ali ma esseri spirituali, ho anche detto che nell'Antico Testamento, nella Bibbia, quasi sempre erano uomini, avevano la forma di uomini per essere ben più accetti dalla popolazione locale e quindi poter appunto essere... aspettate che mi sposto e questa mattina non riesco, e quindi essere più ben tollerati, più ben accettati, più ben avvicinati dagli esseri umani a cui dovevano portare i messaggi di Dio. Succede e quindi che possono assumere la forma di esseri umani o possono assumere le forme che vogliono come esseri spirituali. Abbiamo visto che anche noi potremmo assumere la forma che vorremmo, no? I testimoni di NDE ce lo riportano sempre. Ma c'è quello che mi scrive nei commenti: guarda che gli angeli possono prendere la forma che vogliono, informati meglio. Ma cosa c'era? Cioè, è esattamente quello che ho detto io, ma è esattamente quello che ho detto, no? Forse l'italiano non è una lingua corretta, non lo so, forse sono io che invece mi esprimo male, forse chi guarda i video guarda solo un pezzettino di video, poi tira avanti e quindi non ascoltando tutto il discorso non capisce, e quindi devo trovare un'altra modalità o esprimere i concetti in un secondo in maniera che il concetto sia chiaro. Non lo so, non capisco se l'errore è mio, se l'errore è di chi ascolta. Datemi voi un consiglio, scrivetemi qua nei commenti cosa pensate di questa cosa. Sono io che mi sono espresso male? Andate a vedere il video di ieri e ditemi se mi sono espresso male e allora cercherò di correre ai ripari,
perché più che spiegarla così con due esempi semplici, cioè che al momento della risurrezione di Gesù si spaventarono i soldati perché come fulmini erano, quindi la forma di un essere spirituale, di un lampo di luce, di energia, eppure poi dicendo che invece nell'Antico Testamento prendevano la forma di uomini per essere più tollerati, più accettati. Qua ci sono i lavori, ragazzi, domani comincia la festa qui, guardate che è veramente, da domani dovrò andare da un'altra parte a fare il vlog la mattina, ma può darsi che la mattina presto invece sia anche diversa. E quindi mi pare che di essere stato chiaro, insomma, è palese che prendono la forma che vogliono. Se possono prendere la forma di esseri umani nell'Antico Testamento e invece macchine ovunque, ma va bene così, e invece prendere essere spirituali quando Gesù risorge e anche in altre occasioni, quindi esseri di luce molto potenti, mi pare che sia una cosa chiara. Scusate, sono un po' distratto, ma veramente c'è da stare attenti. È vero che insomma qua la gente deve venire per attrezzare i loro gazebo, i loro chioschi eccetera, ma è un parco pubblico di passeggio e qua, eccola qua, ma veramente tutte le mattine, ma ancora non hanno capito cosa la fa suonare. Vabbè, ce la cucchiamo questa mattina, ce la cucchiamo. E quindi mi pare che la chiarezza non è una polemica, guardate, è proprio per capire se sbaglio dove devo correggere, visto che andando avanti i video saranno sempre più complessi, ci saranno concetti sempre più complessi da capire per noi che siamo attrezzati come esseri fisici, esseri umani. Quindi spero di adottare il corretto linguaggio. Ecco, stamattina c'è caldo, come potete vedere sono in maglietta e nonostante il tempo un po' coperto, ma c'è caldo e umidità. Dopo, se si sta fermi in casa, magari viene un po' quel frigidino, ma a muoversi io adesso sto quasi sudando perché fa proprio molto caldo. Innaturale poi per questa epoca qua, come al solito dovrebbe esserci qua al nord, almeno dovrebbe essere già da felpona. Allora la notte sì, c'è più fresco, è ovvio, bisogna mettere una felpa o un giacchino, ma a quest'ora qua, insomma, adesso sono le 9 del mattino, dovrebbe essere da felpa, insomma, non da maniche corte e avere caldo. Vabbè, polemiche meteorologiche a parte. Ditemi qua nei commenti, veramente ci tengo moltissimo, se guardando il video di ieri, se mi sono espresso male, se ci sono cose in cui potrei essere più preciso, se secondo voi, anche perché questo poi è il vlog, quindi non vi metto tante immagini, non vi metto tante cose, non è il video preparato per essere un video istruttivo. Ovvio, parliamo di cose che possono essere istruttive, ma come tra amici, quindi non è che voi quando siete al bar tra amici tirate fuori un cartello con le delucidazioni, con gli schemini eccetera. Parlate, vi spiegate, e quindi è questo che faccio sul vlog. Non lo so, ditemi voi, scrivetemi qua nei commenti
E vi aspetto questa sera alla diretta sul primo canale, sul canale Ermanno Azzolini. Mi raccomando, mettete il like, iscrivetevi al canale. Ci vediamo questa sera alla diretta e domani mattina nel vlog, a Dio piacendo. Ciao a tutti da Ermanno, ciao!